Amore, bisogna ammettere che c'è un problema. Non si può amare avanti così. Ma no, amore. Che problema c'è? Eh, che problema c'è? Credo che non ci sia più spazio per me. Ma come puoi dire questo? Io ho bisogno di te. Parlo sul serio, tesoro. Penso sia giunto il momento di prendere una decisione. Ma come faccio da sola, amore? No, no. No, te l'ho già detto. Per me non c'è più spazio. Ma sì che c'è. Non c'è spazio. Ti prego, non dire così. No, non c'è spazio. Tesoro, ma dove cavolo le mettiamo tutte queste valigie? Te l'ho sempre detto. Cioè, o loro o me. Non ci stiamo tutti insieme. Te lo dico tutte le volte. Meno cose. Meno cose. Amore, lo troviamo anche una soluzione. Sì, quale soluzione? Che me ne vengo in tre.